Con il rilascio di iOS 15.4 è finalmente possibile aggiungere il Green Pass all'applicazione Wallet di iPhone e Apple Watch senza utilizzare applicazioni aggiuntive. In questo modo sarà sufficiente fare clic due volte sul pulsante laterale di iPhone o Apple Watch per richiamare il certificato verde che apparirà insieme a tutte le eventuali carte di credito e altri ticket. Una soluzione molto utile poiché permette di visualizzare velocemente il Green Pass in quanto non sarà più necessario cercarlo nella galleria fotografica nell'app Io o altrove. Prima di procedere con la guida se il tuo iPhone non supporta iOS 15.4 ti invito a guardare il video che metterò in descrizione. Avvia l'app fotocamera e scansione il QR code del Green Pass. In alternativa se hai l'immagine nella galleria fotografica puoi tenere premuto su di essa. Apparirà la notifica apri in salute. Cliccando su questa si aprirà la seguente schermata. A questo punto non resta che cliccare sul pulsante blu in basso aggiungi in wallet e salute. Fatto ciò potrai recuperare tutte le informazioni sul Green Pass sull'app salute e cosa più importante facendo doppio clic sul pulsante laterale di iPhone o Apple Watch potrai richiamarlo al volo.